Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di un termine che ormai ho usato pochissimo, me lo ricordo da ragazzino, ma che indica una cosa ben precisa. Il termine in questione è la stroppola. Con il termine stroppola si intende la bugia, la fandonia, la facezia, le parole senza senso, le tiritere, le filastrocche che non hanno assolutamente senso. Il termine stroppola deriva dal greco, dalla strofè, che era un particolare movimento del coro nel teatro greco, il coro che si muoveva attorno all'orchestra, recitando queste nenie. Ha trovato poi un rafforzativo nel latino strofa, per indicare un artificio linguistico. Quindi da là è derivato questo calembour linguistico che però non ha assolutamente senso, almeno dal punto di vista pratico. Detto questo, io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e, come si dice sempre a Napoli, ciao Brim!